Oda che è di un'altra bira mantirà gol. E vale a Daldem, di un equipo, Daldem sali back. E vale, e vale ai, na mia maniera di mirare, a Daldem gol sali back. E vale ai, a Daldem gol sali back. Però la socia di assina rapido. E refri non para mirare, e non è un'unica donna. E non si lo tengo cheque. E va slow moosh, attravesse di bobo di deporte, motion invasions, che vista reale, deporte legal, e che su vista si di notta fai, loba e mustra, e vale a Daldem e net sali back.